Ciao a tutti amiche e amici di YouTube, io sono Angela e vi do il benvenuto su Exoteric World. Oggi in questa puntata di Tarocchi e Misteri faremo un'analisi esoterica di un caso di cronaca recente, l'omicidio di Pierina Paganelli, avvenuto a Rimini il 3 ottobre 2023. Questa lettura è dedicata alla sua memoria. Il mio intento non è condurre un'indagine, ma usare l'energia dei tarocchi come strumento simbolico per esplorare le dinamiche invisibili di questo evento, offrendo spunti di riflessione a chi già conosce a fondo il caso. Spero che gli esperti e gli appassionati possano trovare in queste carte una prospettiva diversa. Se siete curiosi di scoprire cosa rivelerà il velo e volete sostenere questo lavoro di ricerca spirituale, potete farlo iscrivendovi o abbonandovi al canale. Fin da ora vi ringrazio se l'avete già fatto o se considerate farlo. Adesso entriamo subito nel cuore del mistero con il nostro primo capitolo, la trama invisibile, dove i tarocchi cercheranno di far luce sul legame energetico tra la vittima e il presunto colpevole. Ogni crimine nasce da un filo invisibile che unisce vittima e colpevole. Non sempre è amore, non sempre è odio. A volte è un patto silenzioso, un eco di ferite antiche o un gioco di specchi dove nessuno è davvero innocente. In questa lettura i tarocchi ci guideranno nel cuore della relazione nascosta, là dove tutto è cominciato. Vi ricordo che se vi dovessero piacere i mazzi che utilizzo nella lettura, in descrizione trovate i link per vedere le recensioni e per acquistarli. Adesso passiamo al primo capitolo, quello che ci aiuterà a capire la trama invisibile, quindi la possibile relazione tra la vittima e i colpevoli. Vediamo le 5 carte. Lo faremo attraverso la prima carta che ci parla del passato condiviso, poi troviamo il legame energetico, poi troveremo la lezione ignorata, la visione da parte della vittima e infine andremo a vedere la visione da parte del colpevole. La prima carta ci va ad indicare un qualcosa che può riguardare il passato, una condivisione, un punto iniziale effettivamente. Troviamo il 5 di denari. In questo caso, essendo tendenzialmente una carta di necessità, di difficoltà, di insoddisfazione o comunque di aiuto non dato, probabilmente ha a che fare su un tipo di relazione o mancante, carente, giusto i minimi di una relazione che può essere una conoscenza o di poco conto, oppure una relazione anche tra virgolette un po' più stretta, un po' più approfondita, però in qualche modo era comunque un tipo di relazione distante, fredda e poi spesso ci parla questa carta di un tipo di atteggiamento che parla di esclusione, di abbandono, di intralcio, di mancanza di supporto e di difficoltà in genere. Queste sono un po' tutte le parole chiave di questa carta. Ovviamente chiedo sempre anche il
il vostro aiuto, il vostro sostegno, di intercettare anche in base a ciò che vi comunica la stessa immagine della carta. Andiamo a vedere adesso il legame energetico. Abbiamo la regina di bastoni, molto particolare come carta perché effettivamente parla di un tipo di rapporto dove chi ha commesso l'atto ha comunque in qualche modo cercato di controllare la vittima, e quindi il tutto è basato proprio sul controllo, su un'instabilità affettiva, su un orgoglio ferito o comunque di ottenere una specie di appunto di controllo sulla povera Pierina. È una regina di bastoni, quindi effettivamente sia la carta precedente sia anche questa in qualche modo fanno capire che c'era una conoscenza, seppur fredda, distante, forse lo vedremo poi successivamente anche con la tipologia del carattere proprio di chi ha commesso per avere qualche indicazione in più. Vediamo la terza carta che ci parla della lezione ignorata e cioè come in base al tipo di relazione si è potuta evolvere. Purtroppo in questo modo troviamo il Re di Spade. Questa ci parla di una relazione dove la persona che ha commesso il crimine è una persona che ha imposto, ha voluto imporre la sua volontà e quindi c'è una specie di freddezza, di distacco, anche di furbizia, tra virgolette. L'accezione negativa proprio del Re di Spade è di una persona crudele, di una persona despota, comunque che vuole imporre la sua volontà e che quindi in qualche modo la relazione già non era proprio delle migliori effettivamente, però poi c'è stato effettivamente un qualcosa che ha portato sempre di più ad un distacco, a una anche cattiveria effettivamente perché si vede da questa evoluzione di carte. Andiamo adesso a vedere la visione della vittima e cioè magari come vedeva questa relazione. Un asso di coppe. L'asso di coppe di solito è una carta molto bella, molto positiva, perché parla di voler rinnovare, di una specie di trasporto emotivo o comunque di creare un'opportunità di evoluzione e di crescita col cuore, con l'anima, perché appunto è una carta di bellezza interiore, anche proprio di volontà. Si vede che probabilmente la signora Pierina è una persona di cuore e che nonostante magari ci potesse essere questa freddezza, questo distacco o un atteggiamento non direi assolutamente non positivo nei suoi confronti, in qualche modo era comunque gentile, generosa e quindi effettivamente in questo tema l'asso di coppe va ad indicare un tipo di relazione o rapporto che in qualche modo poteva essere anche iniziato nel miglior modo possibile in una fase proprio iniziale, quindi addirittura precedente a questa che abbiamo visto, però poi è degenerata e probabilmente è scattato, che adesso diciamo lo vedremo dalla parte del colpevole, qualcosa che non è andato assolutamente.
che appunto ha portato purtroppo a tutto quello che è accaduto. Dalla visione del colpevole troviamo la torre, potentissima come carta. Magari chi già conosce il significato della torre sa benissimo che la torre ha a che fare proprio con la conclusione, la chiusura, la rottura, la punizione, una crisi, un allontanamento o comunque una modalità in questo caso anche nella relazione stessa, di eccessivo orgoglio, di separazione, di delusione o un qualcosa che in qualche modo ha portato a una punizione, a voler totalmente, perdonatemi il termine, abbattere. Dico questo perché come il fulmine si abbatte su questa torre, effettivamente è anche un qualcosa che può essere saltato fuori all'improvviso, che è vero, è maturato, diciamo, nel tempo, ma effettivamente è un qualcosa che è saltato fuori poi immediatamente, forse da un evento specifico, da un qualcosa che è stato detto o fatto o da un motivo molto forte, in questo caso molto determinante. E adesso, visto che la rete è stata tracciata, ora sappiamo che il filo tra vittima e carnefice non è sempre visibile, ma lascia dei nodi, cicatrici e silenzi. La verità relazionale non è mai semplice, ma è lì che il crimine ha preso forma. E adesso passiamo al secondo capitolo, la spinta interiore. Dietro ogni gesto estremo si cela una spinta interiore, un desiderio, una paura, una ferita che brucia troppo per restare in silenzio. Il momento non è solo un fatto, è un'emozione che ha superato il limite. In questa stesa interroghiamo l'anima del colpevole, cercando la scintilla che ha acceso l'incendio. Andiamo a vedere con i nostri tarocchi, prima di tutto andiamo a selezionarli con questa lettura. Andiamo a vedere e andiamo ad analizzare il movente, le emozioni, i traumi, i desideri, le ossessioni. Andiamo ad estrarre. Partiamo con la prima carta che ci va ad indicare una possibile ferita originaria, poi l'emozione dominante, poi l'obiettivo inconscio e volevo estrarre anche 2 carte in più per andare a vedere la motivazione apparente e la motivazione reale. Così possiamo esaminare il movente in varie sfaccettature per cercare di capire cosa si può celare dietro certe situazioni e soprattutto dietro questo atto gravissimo. Con la prima carta andiamo ad analizzare la ferita, una possibile ferita originaria. Abbiamo il 4 di bastoni, molto particolare come carta perché parla spesso di stabilità, del desiderio di stabilità. Magari chi conosce già le carte, il suo significato, tra virgolette, in altre tipologie di letture, ha a che fare con un ottenimento, con un festeggiamento, con una fase di preparazione, una fase preliminare. Magari in questo contesto, visto che si parla di una ferita originaria, qualcosa potrebbe essere anche avvenuto in un momento particolare, in un evento ben preciso,
magari in una giornata specifica ed essere partito tutto da lì, effettivamente. Altrimenti il suo significato può avere a che fare con altre cose, e cioè con il desiderio di stabilità o di proteggere il proprio nido, il proprio luogo, ovviamente personale, familiare, il proprio contesto di vita a ogni costo e superando purtroppo i propri limiti, quindi arrivare anche a questo, pur di proteggere se stessi e ciò che si vuole effettivamente proteggere. Quindi questa è una prima, diciamo, parte che può andare a rintracciare un qualcosa di originario, un qualcosa che può aver portato a quello che è successo. Oppure anche, proprio in questo contesto, e quindi in senso tra virgolette "negativo", il significato può riferirsi il voler uscire da una situazione, opprimente, oppure per in qualche modo ottenere una specie di, chiamiamolo cambiamento, proprio per disarmonia e insicurezza in quello che si sta vivendo. Quindi effettivamente vedere la povera Pierina come una minaccia alla propria sicurezza. L'altra carta ci parla dell'emozione dominante. Abbiamo il fante di denari. Emozione dominante può avere a che fare con una persona nello specifico, e in questo caso il fante è una persona abbastanza giovanile, se magari parliamo effettivamente di una persona o comunque si mostra in un certo modo, che magari ci tiene alla propria immagine, che comunque può essere abbastanza viziata o comunque cercare sicurezza, certezza, realizzazione personale o anche effettivamente per aumentare la propria stabilità, quindi esserci una specie di spinta, di motivazione anche direi tra virgolette "economica". Sicuramente si parla di stabilità, anche infatti abbiamo visto precedentemente con il 4 di bastoni che è saltata fuori questa parola chiave di stabilità. E quindi effettivamente anche di non temere proprio di sporcarsi le mani, quindi di andare a cogliere questa occasione per costruirsi poi un vantaggio a lungo termine. Quindi si tratta proprio purtroppo di cogliere un'occasione, di aver colto un'occasione. Poi troviamo l'obiettivo inconscio. Abbiamo il 6 di coppe. Il 6 di coppe è vero, di solito è una bellissima carta perché ci parla dei ricordi, del passato, è vero, della nostra infanzia, magari come obiettivo inconscio è un qualcosa che riguarda strettamente questa tipologia di lettura, ha a che fare con la paura della perdita, della separazione o un rimpianto, un qualcosa che effettivamente è stato compiuto, quindi qui parliamo di una spinta a compiere quello che è stato fatto per quasi per vendetta, per rabbia, per anche una specie di dolore o di trauma emotivo del passato, quindi o ha a che fare effettivamente con quello che abbiamo visto precedentemente, con quel tipo di passato, con il 5 di denari, che ricordiamo il 5 di denari è anche una carta non solo di mancanza di cure, di attenzioni, però è anche una carta di povertà, di freddezza, e che quindi magari la persona potrebbe non aver digerito, passatemi il termine, alcune mancanze, quindi neanche
un sostegno, forse neanche un qualcosa a livello economico che magari poteva e voleva aspettarsi dalla povera Pierina. Quindi è vero, sì, c'è un qualcosa che richiama a un possibile trauma personale del passato, oppure a un errore, un qualcosa che è stato fatto precedentemente e che, come si suol dire, è stato legato al dito ed è stato trascinato, portato fino ad arrivare purtroppo all'eccesso. Vediamo adesso la motivazione apparente e la motivazione reale. Troviamo in questo caso il 4 di denari. Molto particolare, come vedete abbiamo ben 2 4 e in questo caso il 4 di denari ha a che fare con la possessività, con la chiusura, con un certo tipo di controllo, e cioè la volontà di non perdere o il proprio potere, il proprio denaro in questo caso, o un qualcosa che dà sicurezza, sicurezza e stabilità. Ecco che si richiama ancora a quell'idea di stabilità, quindi paura di perdere il controllo, quindi sottolineo proprio la parola sicurezza e il possesso. Quindi probabilmente c'era un cambiamento, forse è proprio questo che si deve andare a vedere, forse c'era un cambiamento che non era visto di buon grado e quindi visto come una minaccia alle proprie certezze. Questa è vero, è quello che in qualche modo potrebbe o saltare fuori perché si parla di un qualcosa che è apparente, che può sembrare, diciamo, in realtà, quindi per possesso, per non perdere, insomma, un qualcosa. Anche, ecco, se magari qualcuno ha pensato che poteva esserci di mezzo un movente economico, o un movente passionale o qualcosa del genere, io al momento non vedo nulla di passionale, magari voi mi darete conferma, non ci sono carte che indicano un qualcosa di passionale o un qualcosa per difendere, diciamo, tra virgolette, il proprio onore riguardo qualcosa. È un qualcosa di materiale, assolutamente sì, però da quello che si evince è un qualcosa di strettamente personale, ma perché è maturato da atteggiamenti, cose che non sono state gradite, cose che sono state viste come cattiverie e mancanze verso di sé e verso magari la propria famiglia o anche una persona molto stretta. E troviamo il diavolo. Ecco, questa è la motivazione reale. E quindi il diavolo lascia poco spazio alla fantasia effettivamente come movente, perché il movente spesso della carta del diavolo è un qualcosa che ha a che fare con il potere, quindi la liberazione di un qualcosa che viene considerata come blocco, come schiavitù, come una forma di dipendenza, e quindi ci si vuole effettivamente liberare di questa persona. Oppure qualche altra forma di attaccamento. Ricordo che ha anche un suo significato, quello legato alla libertà, è vero, alla libertà sessuale, alla passione, alla perversione, e quindi quando ci si sente schiavi, ci si sente incatenati o attaccati, diciamo, a qualcosa o effettivamente a qualcuno, magari si ha paura di perdere determinate cose, e allora quindi, diciamo, potrebbe essere scattato tutto in questo contesto. Ovviamente
consiglio soprattutto a voi anche di dirmi quello che pensate, di unire i nostri pensieri, le nostre forze, perché magari appunto nella lettura c'è qualcosa che voi potete notare anche nelle singole carte e che potrebbe essere un utile suggerimento. Il movente non è solo un fatto, è una ferita che ha parlato troppo a lungo nel silenzio. Ora che abbiamo ascoltato la voce dell'ombra, possiamo comprendere il gesto, non giustificarlo, ma decifrarlo. E adesso passiamo al terzo capitolo, la chiave mancante. Ogni mistero ha una crepa, un dettaglio dimenticato, un oggetto fuori posto, una verità che nessuno ha voluto vedere. I tarocchi oggi diventano lente di ingrandimento, cerchiamo la chiave mancante, l'indizio che può cambiare tutto, perché la verità non si nasconde, si frammenta. Adesso partiamo proprio con questo terzo capitolo che può rivelarci degli indizi, degli elementi nascosti, ciò che potrebbe portare alla soluzione. Ovviamente senza nessuna presunzione, ma quantomeno di comprendere questo puzzle silenzioso. Attraverso questo metodo quindi andremo a vedere cosa manca, chi lo nasconde, poi dove cercare e infine cosa può rivelarlo. Allora, partiamo proprio dalla prima carta che effettivamente ci fa capire cosa può mancare per cercare appunto di capire un indizio, un qualcosa che è nascosto. In questo caso troviamo il cavaliere, ve lo mostro meglio, il cavaliere di denari. È un'energia tendenzialmente di pazienza, di costanza. In questo caso proprio ricordo che questo tema ha a che fare con un piano ben preciso, un piano a lungo termine. L'abbiamo visto precedentemente, vi ricordate? Un qualcosa che aveva a che fare, io non parlo di premeditazione perché probabilmente, come abbiamo già notato, non è stato un qualcosa di premeditato o forse pensato proprio così all'ultimo, negli ultimi periodi, negli ultimi giorni, quindi un qualcosa di abbastanza immediato. Quindi qui non si tratta di meditazione, qui si tratta come indizio proprio riguardo questa carta che magari è stato fatto, stato compiuto per un piano a lungo termine, per ottenere un guadagno, un qualcosa in futuro successivamente. A volte purtroppo, come abbiamo visto anche la presenza della carta del diavolo nella lettura precedente, è anche quello una forma di guadagno, cioè nel senso un atto di liberazione da un qualcosa che noi riteniamo che ci stia soffocando, che ci stia bloccando. In più questa ha a che fare con proprio anche la brama, l'egoismo, l'egocentrismo, chiamiamolo così, perché è il non accontentarsi, è comunque l'aver pazienza, l'essere testardi, non aperti assolutamente al compromesso, quindi forse probabilmente bisogna cercare una persona del genere, una persona che in qualche modo è ben studiata e preparata
passatemi la dicitura, cioè studiata vuol dire che in qualche modo ha studiato le sue mosse o in qualche modo adesso sta studiando e ha studiato come presentarsi, come mostrarsi e quindi perché c'è proprio cura, c'è proprio attenzione, quindi si tratta di una lunga attesa prima di ottenere qualcosa oppure c'è stata una lunga attesa precedentemente perché magari si è voluto aspettare, valutare, quindi non necessariamente preparare, anche se effettivamente questa potrebbe essere una cosa, cioè che in qualche modo è stata, è vero, pensata non proprio nettamente pianificata, magari era solo covata così nei propri pensieri. Come secondo indizio troviamo chi lo nasconde. La seconda carta è l'asso di coppe. L'abbiamo vista anche precedentemente, però era una domanda diversa. In questo caso l'indizio ha a che fare, può avere a che fare con un'ossessione o con la gelosia o comunque con un'emozione, un'emotività tossica e negativa e quindi il desiderio di un cambiamento, un qualcosa che magari si vuol far nascere o sviluppare successivamente. Quindi questo potrebbe essere anche un qualcosa che ha probabilmente spinto e quindi qualcosina l'abbiamo visto anche precedentemente. Quindi in qualche modo voler far spazio per accogliere il nuovo, quindi effettivamente chi potrebbe nasconderlo? Una persona che per qualche motivo ha voluto far spazio, purtroppo, per accogliere, per fare un cambiamento, per accogliere qualcosa di nuovo e che quindi ci sono e risultano ancora, come visto precedentemente, dei sentimenti e delle emozioni che non sono espressi, quindi non sono ancora palesi in questo momento. Quindi vuol dire che c'è una persona che la persona in questo caso sta nascondendo le sue vere emozioni, sta nascondendo qualcosa nel suo atteggiamento e quindi effettivamente vedere una persona che è molto impostata, molto preparata o comunque è evidente che non sta mostrando le sue vere emozioni, quello potrebbe essere, secondo me, e come ci dice questa carta, un forte indizio. Adesso andiamo a vedere dove cercare. Dove cercare con il 2 di denari. Spero di riuscire a mostrarvela bene questa carta, così anche se non conoscete il significato delle carte non ha importanza, se lo conoscete è meglio, però vi potete lasciare trascinare dall'immagine stessa e quindi a livello intuitivo riuscire a carpire qualcosa e magari condividetelo con me se volete nei commenti. Il 2 di denari ha a che fare con un indizio che è spesso legato alla materialità, al denaro, al possesso, certo, quindi tutto ciò che è materiale e che quindi probabilmente poteva esserci forse o un debito, ma non parlo necessariamente di debito di denaro, debito, un errore commesso precedentemente, un qualcosa che come abbiamo visto, vi ricordate il 5 di denari, che ha a che fare proprio con la mancanza di aiuto, di sostegno, di supporto e quindi vedere purtroppo la povera Pierina come una persona che non aiuta. Visione totalmente distorta assolutamente perché invece abbiamo visto che con l'asso di coppe precedente c'era voglia e amore, comprensione e voler
aiutare. Quindi qui abbiamo una visione totalmente distorta e effettivamente lo stiamo notando, e quindi è stato compiuto, potrebbe essere anche un indizio importante per cercare di andare a risolvere, a punire, a risolvere questa cosa per poi ottenere un qualcosa di più duraturo nel corso del tempo, come stabilità, tranquillità e sicurezza per se stessi. Infatti per quello io ci tengo a sottolineare il fatto che la sicurezza non passa soltanto attraverso la questione economica, che può anche esserci effettivamente, visto che ci sono carte del genere, ma anche proprio sicurezza e tranquillità, perché ci si toglie, diciamo, un peso, e soprattutto quella persona che non è, secondo il colpevole, una persona che ha aiutato, che ha sostenuto. E quindi questo effettivamente è proprio indica la mancanza di equilibrio e anche incapacità di gestire alcune situazioni che probabilmente sono accadute nel corso del tempo, e gestire vari aspetti, varie energie. Poi troviamo l'ultima carta che ha a che fare con il cosa può rivelarlo, può rivelare magari un indizio, il super indizio. Bene, abbiamo visti già un po', in questo caso troviamo il 9 di denari. Tante carte di denari, effettivamente, l'avevo notato che è proprio dominante la ripetizione di denari, e quindi ribadisco il concetto che il movente è strettamente materiale o economico, quindi mi ripeto, lo sottolineo, o economico o legato alla propria sicurezza e al proprio benessere, quindi anche per altri aspetti. E quindi possiamo parlare di denaro, proprietà, eredità, opportunità di guadagno, e quindi la stessa sicurezza, perché magari ci si era stancati di certe cose precedentemente, ma questo l'abbiamo visto, e salta proprio all'occhio, perché appunto un'altra carta di denari, poi il 9 in questo caso, è proprio la carta della sicurezza, della ricchezza in senso lato, e quindi l'azione è stata proprio compiuta per mantenere, ottenere questa sicurezza, quindi per mantenerla o per acquisirla, o anche a che fare con il voler raggiungere autosufficienza, oppure riconoscere, far riconoscere il proprio valore anche per se stessi, o magari, ecco, un altro ulteriore indizio potrebbe essere di una persona che conduce uno stile di vita un po' frivolo o al di sopra delle proprie possibilità, o che tende effettivamente ad inseguire il lusso, a mantenere le apparenze, e quindi potrebbe essere anche una persona che si può mostrare in un certo modo. Abbiamo concluso anche questo capitolo, possiamo dire che ogni indizio ha parlato, ogni dettaglio ha sussurrato qualcosa, forse la chiave era sotto gli occhi di tutti, forse era nascosta nel cuore di chi non ha mai parlato, ma ora la porta della verità è socchiusa. Adesso passiamo al quarto ed ultimo capitolo, la figura celata. Il colpevole ha un volto, ma non sempre lo riconosciamo. Indossa maschere, cambia voce, si muove nell'ombra, eppure ogni archetipo lascia una traccia. In questa lettura i tarocchi ci aiutano a comporre l'identikit simbolico della figura celata. Chi è, come agisce, cosa teme, perché anche l'ombra ha un profilo. Adesso passiamo alla scelta delle carte. Con questa lettura andremo a tracciare il possibile identikit
del presunto colpevole, la personalità, gli archetipi, anche magari probabilmente le modalità operative. Vediamo che cosa ci vogliono dire. Andiamo a scegliere le carte, dove la prima ci parla del controllo, la seconda della manipolazione, la rete sociale, la 4 indica la copertura e poi infine la quinta un segnale rivelatore. Allora, con l'analisi della prima carta, ovviamente che io chiamo il controllo, ha a che fare con il potere esercitato, e troviamo la carta della ruota, molto particolare come carta e come significato, perché spesso in tematiche del genere ha a che fare con una persona che in realtà non ha un piano ben preciso, ma che agisce per opportunità e circostanze, quindi per occasioni, e che tutto sommato vede la sua vita come tra virgolette un gioco, e quindi compie le sue azioni, soprattutto in questo caso ha compiuto questa azione tremenda in un modo casuale, spinto dagli eventi. Infatti, riprendendo un po' quello che abbiamo visto precedentemente, a me non risultavano effettivamente carte di premeditazione. A livello emozionale e interiore è una cosa che è vero covava, diciamo, dentro di sé, ma in realtà non c'era una vera propria intenzione. E infatti questa carta ci parla di una modalità, una personalità forse un po' confusionaria, un po' particolare per certi aspetti, perché vuol dire che ha un'energia abbastanza ambivalente, che cambia spesso, forse anche volubile, che adesso magari si mostra in un modo, poi in un altro, e che quindi agisce spesso e volentieri per opportunità. Opportunismo? Non lo so, infatti effettivamente alcune carte lo hanno indicato precedentemente, e che quindi, come vi dicevo, proprio una personalità instabile, che cambia spesso ed è anche influenzabile in base alle varie circostanze. Poi andiamo a vedere la seconda carta, che ci va a rintracciare la manipolazione. In che senso? Se sono stati utilizzati degli inganni, della distorsione della verità. In questo caso troviamo l'eremita. Questa ci parla ovviamente di una persona che potrebbe effettivamente aver agito da solo, e che agisce in qualche modo, ha agito in questo caso per proteggere se stessi, quindi una cosa puramente e strettamente personale, ma infatti questo l'abbiamo vista. Tendenzialmente, siccome spesso l'eremita parla di una persona, è vero, diciamo, solitaria, o che comunque potrebbe non essere strettamente solitaria, ma essere comunque chiusa, introversa. Sapete benissimo che sono cose diverse. Magari una persona potrebbe essere molto socievole, molto espansiva, cioè parlare, essere simpatica, eccetera, però allo stesso tempo essere comunque introverso, e quindi le proprie cose, diciamo, personali, se stesso, non viene manifestato nettamente, anzi la propria parte interiore in questo caso
caso potrebbe essere molto molto ben nascosta. E infatti qui anche questa parla di atti che sono spesso premeditati, studiati, e quindi ritroviamo queste indicazioni di una persona che si presenta in un modo, però effettivamente interiormente o in base alle varie circostanze, addirittura in base alla persona che si trova davanti, potrebbe comportarsi in un modo molto istrionico, molto diverso. La terza carta ci parla della rete sociale e quindi connessioni, legami, e vediamo quali indicazioni troviamo dalla carta del 7 di spade. Il 7 di spade, per chi conosce ovviamente il significato, viene vista sempre con molto molto sospetto, perché già di per sé nelle letture normali è una carta tendenzialmente non tanto, diciamo, positiva. È vero che ha a che fare con l'astuzia, con il cercare le scorciatoie, con l'inganno, con la superficialità, e quindi in questo caso appunto parliamo, visto che stiamo vedendo la rete sociale e le connessioni, potrebbe essere questo l'atteggiamento che ha verso le persone. Abbiamo già notato prima che questa persona tende a mantenere se stessa, la sua interiorità, le cose che vuole tenere segrete, effettivamente le tiene segrete, però effettivamente a livello esterno invece può sembrare una persona abbastanza aperta ed espansiva, ma voler e poter dire solo quello che ritiene giusto. E lo vediamo anche da questa carta, perché parla di una persona che è molto scaltra, furtiva, che potrebbe avere effettivamente un animo, tra virgolette, passatemi il termine, truffaldino, e quindi non proprio sincero, non proprio nettamente palese, e quindi che può effettivamente usare l'inganno per cercare di raggiungere i suoi scopi. Una persona strategica, una persona che può essere anche abbastanza intelligente, certo, astuta, evasiva, adattabile. Possiamo dire che ne ha tantissimi significati questa carta, quindi una persona tendenzialmente ipocrita. Non voglio offendere nessuno, per carità, io dico solo i significati che mi suggeriscono le carte, e in questo caso anche falsa, nel senso che abbiamo visto, ripeto, tende a mostrarsi in un modo, ad essere addirittura diversa con tante persone diverse. E adesso andiamo a vedere la quarta carta, che ci parla della copertura, e cioè strategie per nascondere se è stato fatto qualcosa del genere. Abbiamo il 3 di bastoni. Questa carta può parlare effettivamente di un piano, in qualche modo, un qualcosa di escogitato, di pensato per cercare di eliminare, tra virgolette, l'abbiamo già visto, di eliminare chi si oppone. E questo effettivamente l'abbiamo notato proprio purtroppo nei confronti di Pierina, di una persona che comunque, essendo arrogante o impaziente, una persona che ha comunque delle aspettative irrealistiche, quindi può anche essere un sognatore, una sognatrice lungimirante, quindi anche questo l'abbiamo ritrovato. Come vedete il cerchio gira intorno a determinate cose, che qualcosa è stato fatto, e anche a livello caratteriale di
di pazienza, questo sì, di incostanza, ma soprattutto nel modo essere e negli atteggiamenti, però questa cosa è stata molto molto importante e quindi è stato fatto per un motivo ben specifico, per la propria sicurezza e per ottenere qualcosa a lungo termine, quindi per il futuro, ma una specie di movente ulteriore movente o anche spinta, in questo caso che ha a che fare proprio della natura dell'identikit della persona, anche con idee irrealistiche, idee che possono essere veramente difficili da realizzare, diciamo, in futuro. Poteva esserci questa cosa che però in realtà non ha a che fare col movente stesso, attenzione, quindi se magari saltano fuori altre cose, altre idee, altri moventi, eccetera, potrebbero appunto non essere legati a questo progetto irrealistico. Ma invece avere a che fare di più con la sua modalità, il suo modo di essere che in qualche modo tende a sognare, tende a volersi costruire un certo futuro e che quindi parte principalmente da se stessa e quindi abbastanza in modo egoistico. E adesso infine andiamo a vedere con la carta numero 2. Anche questa è uscita precedentemente, anche se il contesto è diverso, in questo caso ha a che fare con un segnale rivelatore, una specie di forse di indizio che potrebbe tradire questa persona, questo presunto colpevole. Può essere perché il 2 di denari in questo caso ci parla di una persona che vive, e l'abbiamo visto anche con la carta della ruota, che vive un po' così, in modo casuale, che appunto può sembrare, diciamo così, che non è tanto organizzata, che non può vivere, non dico di espedienti per carità, dico di espedienti perché abbiamo visto che c'è la tendenza a cogliere le opportunità, le circostanze, le occasioni, non effettivamente ad avere un piano ben preciso, ad avere diciamo una certa volontà di fare determinate cose. E quindi un po' quello che capita. Di sicuro sa quello che vuole, sa quello che vuole ottenere, però ha una personalità instabile e ancora abbiamo questo tipo di idea, di concezione che viene ripetuta ancora dalle carte a sottolineare che questo potrebbe essere un indizio che va a tradire questa persona, e cioè a cercare una persona instabile, una persona superficiale, una persona dispersiva e che comunque si adatta, è flessibile, cerca di adattarsi alle varie situazioni e non solo, anche perché alcune carte a me possono averlo suggerito, magari chiedo conferma anche a voi, può sembrare una persona molto aperta, molto socievole, anche molto simpatica in apparenza e mostrare questa modalità per cercare di ovviamente nascondere la sua parte, quella più oscura o comunque quella che comunque sa benissimo che non è di gradimento diciamo, alla società e agli altri. Si conclude qui questa lettura, diciamo che il volto è ancora nell'ombra, ma l'archetipo ha parlato, il colpevole non è solo chi ha agito, ma chi ha incarnato un ruolo, una ferita, una maschera. E in questa stesa la maschera ha cominciato a cadere. Se volete vedere le altre puntate che compongono questa playlist, cliccate su questa schermata. Abbiamo esplorato una storia frammentata, ascoltando il silenzio della vittima e interpretando segni nascosti. L'indagine è diventata un atto di ascolto profondo, dove ogni crimine rivela simboli e messaggi da decifrare. I tarocchi non giudicano, aprono visioni che illuminano ciò che prima sfuggiva. Il mistero non era risolto, ma è stato onorato. Grazie, alla prossima!